Non cadere, non cadere, non cadere, non cadere e non dare morsi per favore, va bene? Ti aiuto amore, ti aiuto, te lo giuro. Dai, ce la facciamo, lo prendo io, mi apri la macchina. Vieni qua amore, andiamo. E' aperta la macchina. Andiamo, non avere paura, ok? Mamma mia quanto bello. Andiamo, andiamo, vieni con me, vieni con me, andiamo, no, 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 amore ascoltami, tu così muori, capito? Noi ci dobbiamo curare, perché se no tu muori così amore, non è giusto. Vieni qua. Vieni qua. E' aperta. Vieni qua. Vieni qua. Grazie a tutti.